Carmelita, che cosa ci prepari oggi? Oggi vi preparo la mia versione della caponata napoletana, un piatto estivo, fresco fresco e soprattutto raga, si fa un presto. Vai, prima cosa, calate e naizzate. Un po' tagliamo i pomodorini, uso il pomodorino piccadilli che è più dolce, poi si può usare quello all'insalata o il ciliegino, vedete voi. Questo è sempre perché il concetto non è bello ciò che è bello, ma è bello ciò che piace. Iniziamo a condire le friselle che le abbiamo bagnate poco. La vita. Aglio, origano, alias aregato, sale ragazzi. Passiamo alle melanzane raga, qua abbiamo le melanzane sott'olio fatte da papà, da mio padre. Olio, un po' di olio. Poi aggiungiamo le acciughe ragazzi, si può fare anche col tonno, però io preferisco le acciughe. Se mettete le acciughe mettete meno sale. Le apriamo e le sistemiamo così. Olio d'oliva, bonda sempre. Poi a chi piace ci aggiunge le olive verdi, olive nere, snocciolate, io le metto snocciolate e nere. E infine tocco di basilico. Bello, vai, che dà colore e vivacità. E le ci sono fin. E non ci resta che assaggiare.